Buongiorno, oggi siamo a casa, nel senso che siamo vicino a casa mia, quindi tra le colline del Prosecco, e vi porto a vedere un piccolo bivacco molto suggestivo e il punto di partenza sarà il famoso Molinetto della Croda, un mulino che ha più di 400 anni. Ora parcheggio e vi faccio fare un breve tour della zona. A dopo! Ecco, il punto di partenza è quest'ampio parcheggio e ora proseguiamo di qua e vi faccio vedere il mulinetto. Poi invece per la nostra escursione dovremo salire a piedi lungo questa strada. Eccolo qua, un ambiente bellissimo dove regna la pace assoluta. Un chilometro più in su rispetto al mulinetto inizia il sentiero che dobbiamo andare a seguire noi. Eccolo. Questo che vi propongo è praticamente una direttissima, chiamiamola così, che permette di arrivare in breve tempo al bivacco e salendo praticamente dritto questa collina. Infatti viene notificato come percorso difficile, tra virgolette, perché stiamo parlando veramente di una passeggiata. La prima parte di sentiero è tutta completamente nel bosco, sentiero semplice, in leggera salita e soprattutto ombreggiato. Dopo poco inizia la vera salita, che in maniera molto veloce e rapida vi porterà in cima alla collina. Sentiero sempre ben tracciato e segnalato, quindi non potete sbagliare. Comunque basta puntare sempre verso l'alto. Oggi tra l'altro giornata bellissima, non c'è davvero una nuvola. Il sentiero continua costantemente in salita, nulla di impossibile. Però è così, diciamo, dall'inizio alla fine. Dopo circa un quarto d'ora si arriva a questo bivio dove il sentiero si unisce alla via normale, chiamiamola così, che parte dal mulinetto. Noi dobbiamo andare su sempre dritti per la direttissima. Dopo pochi minuti si inizia a intravedere il bivacco. Eccoci.
Poi avete anche una tettoia con un tavolo e una panca dove sedersi. Qui avete delle piccole scale che vi portano su. Poi c'è un'altra tettoia con un tavolo, altri tavoli, una griglia per poter cucinare la carne e altri tavoli e sedie in fondo. Salendo qui avete i letti. E questa è l'ultima zona del bivacco dove potete sedervi, mangiare, nel frattempo godere di una bellissima vista. Certo, non stiamo parlando dell'immensità, delle Dolomiti, della bellezza indiscutibile di quei luoghi, però anche la Marca Trevigiana e le Prealpi riescono a regalare degli scorci meritevoli di una nostra visita e ci sono tanti piccoli tesori da scoprire, quindi vi invito a visitarla e passare magari qualche weekend in queste zone perché hanno molto da dare. Vorrei non andarmene mai da questo posto, però è arrivato il momento di scendere. Allora adesso per la discesa faremo un altro giro in modo da chiudere una specie di anello. Quindi noi siamo arrivati da lì, ora andremo di qua. Ecco, terminato il sentiero del bosco, si esce su questa bellissima piana verdissima che ci porterà sulla strada asfaltata. Vedete, viene segnata questa come via principale per il bivacco. Quindi se volete fare un percorso più leggero e meno distruttivo di quello che ho fatto io, salite da questa parte, quindi fate praticamente il giro inverso rispetto al mio. Bene, abbiamo raggiunto la strada asfaltata, quindi ora non ci resta che continuare dritti per circa 2-3 km per raggiungere il punto di partenza dove abbiamo parcheggiato, quindi il mulinetto della Croda. Spero vi sia piaciuta questa escursione, semplice, bella, adatta ai bambini e alle famiglie, quindi mi auguro che possiate venire a visitare il bivacco. Mi raccomando, lasciarlo sempre pulito e addirittura meglio di come l'avete trovato. Con la vista su questa bellissima cascina io vi saluto e vi auguro buone passeggiate.